SFALCULATEVI Rimane piantato come un chiodo, guardalo Passarete dei figli bustieri o dei figli di puttana? Che è un altro che in difesa non fa veramente una sega Voglio vederti uscire il sangue Dalle orecchie Come on castle! Ciao a tutti nini benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo qua sul gioco più discusso di youtube su youtube Dell'youtube Italia Siamo qua assieme a un estimatore di questo gioco Addirittura Addirittura sei un sommelier di Rainbow Six Siege E a parte questo Volevo insieme a soffermarmi sul titolo Perché il gioco discusso Il campione d'Italia come Velox ha fatto il campione d'Italia E il video con il campione d'Italia su console Io sto facendo col campione d'Italia Su PC Su PC Che non sei te però facciamo che c'è Perché il più discusso? Perché rompete i coglioni Alla gente Ora ora siccome lo portano in tre Ha tutti a copiare Ce l'hanno tutti È il gioco mainstream Ma se la gente ci gioa Dove se stai Se la gente ci gioa Se gli youtuber ci giocano Portano un'altra gente che ci gioca E voi che ci giocavate prima Dovrete essere contenti Cioè È quello il punto che non vi arriva Poi vi lamentate che la gente porta Minecraft E il giochino dei cubetti Porta Rainbow Ah il gioco che portano tutti Che cazzo deve portare? Irla adesso Portiamo noi Facciamo le torte A questo punto Non lo so Cazzo Pitturiamo Pitturiamoci le palle Andiamo Andiamo a gioca Parti Parti Ora faranno Sei al 26 Fai schifo Sono al 712 Sei al numero verde Al 712 Oh Dove fai l'intra così Dove fai Ci vogliono anche l'applausi Vi devo scaricare anche gli applausi A me è libera Non fai ranked Non ho parole Ma te sei pazzo Non ho parole Libera Libera un cazzo Occupata questa Cerca un'altra È due minuti Libera Ragazzi questo è il main No il main Allora il main è in attacco Il main Perché dovete sapere Quando io Quando ti procca il competitive Ho comprato solo attaccanti Sembravo Sembravo il Manchester United Sembravo 8 attaccanti Zero difensori Difendevo con la rata Però attaccavo Ero una bestia Quindi adesso in difesa Ne ho qualcuno Bello attrezzato Ma Allora se mi vedete mettere Dei muri in posti a caso Non vi arrabbiate È standard Qua li metti abbastanza In posti a caso Questo muro Dove sono io C'è da difenderlo Dov'è Dove sei Te sei il mio coach Oh Un drone Ok Mamma mia al volo Allora intanto mettiamo questa No che fai No non metto Non si sa mai Ma che Oh Mettiamo il nostro Iaga Ho messo lo Iaga Lo mettiamo qua ragazzi Io stai arrivando all'alto Lo Iager Ciuccia tutto E via dicendo Qua ciuccia tutto Cosa fa il mio personaggio Il personaggio ragazzi Ha un'abilità speciale E cosa fa il mio Ciuccia Le granate vengono tirate qua dentro Ah vuole Iagerare Guardalo guarda Senti Iagerato Dov'è che Iagerano Uela Dov'è che stanno Iager Ma dove cazzo Iagerano Se sono qui le bombe Ma che Iagerano Sei tu il coso Sei tu Iager imbecille Sì insomma Fuzzano dai Fuzzano Fuzzano Iagerano La stessa cosa Dai Chi spara cosa Dove qua Ho spaccato un drone Oh c'è gente qua Quanta gente c'è ragazzi C'è gente qua C'è gente qua C'è gente qua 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 Porco due Via via No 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 c'è troppa gente qui Tutta Che è successo C'è a destra A destra A destra Si farò quello Lascialo perdere A destra Quello non l'ammazzi Ma chi Ma che sta A di Non sei A z Non so io Guardando un altro Da lì o no Oh No L'ho preso È a terra No non è a terra Ti ha dato 60 punti No ma ha dato un cazzo È a terra Sta urlando Morto Però c'è il monte Ogni un altro È bassa Di là Ok Ho forse Quella è rimasto a terra No non è a terra Oddio mio Ho spostato a terra Non ero già vinto Ho detto a zi troppe volte Già mi sono C'è l'ha ucciso C'è l'ha ucciso con la granata Quella che fa schifo C'è quella che serve Per aprire i muri Si ma L'ha tirata al suo compagno Eccolo lì Il main Questo è il main Questo è il main Guardalo Tu dici no Tu lo guardi e fai Senza un occhio Capito Poi forse è il peggior attaccante Della storia Cioè ognuno fa Ognuno fa qualcosa Cioè Ibana apre i muri blindati Fuse ammazza tutti Ash apre i muri Twitch The god Il mio non fa una sega E voi direte Perché lo maini Perché è divertente Corre un pazzo lui Con quel cappellino Da napuriello Guardalo Vai con la macchina Si drifta Me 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 Allora perché stiamo guidando Guarda che c'è uno Entrano da qua E noi Dove entriamo Non entriamo Siamo fuori Non entriamo Allora Do cazzo andiamo Edo Qua c'è uno sfonso Che voglio ammazzare Oh porco Due Non ce la farò mai Tu sei pazzo La finestra aperta Ho detto vabbè C'è lui C'è uno sotto la finestra Si si Vabbè andiamo di qua Lo chiamo di squadra Andiamo quello da Da quello col defuse Andiamo G Attento Edoardo Ma sei deficiente Che è Sono morto Tutto bianco Eh Il paradiso Vai ragazzi Dove hai sparato Il main Qua sopra Qua sopra Ma sono Oh che stai a fare Vai Non ci vedono nulla Loro Vai Non c'è un cazzo Nessuno Lì Guarda Vai Vai C'è uno Ecco È appena morto Vai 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 La copro La copro La copro La copro Non ho io il coso Vai zì la copro No via Questo non sta piazzando una segaccia nulla Oddio mio L'ho vista sotto Oh c'è una macchinina Ah è nostra È nostra È scemo Ho mancata sempre L'ho mancata sempre L'ho mancata sempre Sono un nabbo Sono un nabbo L'ho mancata sempre Va bene L'ho mancata sempre Va bene Eh vabbè dai Eh oh sono stupido Che devo fare io No no guarda Io non te l'ho rubato Io ho preso Pulse Che è un altro Che in difesa Non fa veramente Una sega No è utile Sì Il punto È che qualcosa Vedi Quello di Edoardo Non fa niente Vabbè La quella in realtà è fortissima Non è quello che mette la roba elettrica Sì ma c'è la mp7 Per quello È dell'unico Veloce Però ognuno Tipo quelli a sinistra Quei tre a sinistra Fanno robe Mettono cose Sono utili Il mio c'ha il computerino Fa un cazzo Cioè guardate Io metto qui E dico In team non è inutile Dico Loro sono qua Capito Loro forse sono qua Poi a volte magari sono dietro quella finestra Il computer non ve li rivela E morite come degli stronzi Loro sono dove la bomba Giochiamo su questo Spostiamola Nulla Non aperto la finestra Ma niente C'è qua Non c'è niente Una roba Disarmante Nulla Niente L'ho colpito No sei un pirla No l'ho colpito Tu stavi dietro l'armadio E loro entravano da lì Ma mi hai rivelato il giacal Mi hai rivelato il giacal Che ti hai rivelato Guarda Ma dove spara L'ho colpito più volte io Spara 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 Porco tu Ma chi è The god E' morto Chi volete Lui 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 Altro bel main Con le cuffiette Sembra le cuffie che fa VJ Sembra quelle che agli Queste sono le stesse Ma la cambiate forse Aspetta ora driftiamo un secondino Secondo me sono qua Sefano Presi tutte e tre Ok sono lì sotto Madonna Dai Eh grazie a me Dammi l'assist della bomba Infame Guardate ragazzi che arma ho io Guardate ragazzi che arma ho io Guardate che rumore soft Tacci tua E ovviamente La mia abilità Tutte le abilità E io cosa fa? Metto il mirino Boh bom Eh grazie a chi Grazie a chi Dove? Qua Bueno Qua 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 Sfalculatemi Voglio vederti uscire il sangue Dalla regge Cos'era il rumore Tipo sembrava un gremlinz Come on castle Così raga si sveglia la gente Così si sveglia Andate davanti Lo guardate imbruttito Lo imbruttite bene Lo mirate Poi fate Come on castle E lui Si spera che si muova Ma rimane piantato Come un chiodo Guardalo Oh da dove? Ah ziii Qua giù Su Su Up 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 State 4 sulla bomba A E 0 sulla bomba B Ma sarete dei figli bustieri O dei figli di puttana? Ah ziii Oh porco Ho due Oddio Due ce ne sono Due ce ne sono Ce ne sono due Ce ne sono due Ce ne sono due Ce ne sono due Ah Sono il pane Sono il pane Sono il pane Come here Come here E vabbè Non mi interroga Mi interroga Mi interroga Mi interroga sta merda Eh Noi Comunque Vi dimenticate il bel pollice In su Un commento Iscrivetevi al canale E passate a tutti i social Qua sotto in iscrizione Diciamo che al prossimo video Per questo video è tutto Ciao Lini Ciao Ciao Grazie a tutti